Ciao a tutti, buenas. Se all'apertura di questo canale mi ero prefissato l'obiettivo di scoprire dei tesori nascosti, beh, credo proprio che in questo caso ho centrato quell'obiettivo. Anche se personalmente l'artista che andremo a trattare oggi non rispecchia totalmente i miei gusti musicali. Ma è una di quelle cantanti e interpreti che riesce ad andare al di là della musica, diventando un personaggio molto popolare che condiziona un'icona capace di entrare nei cuori dei suoi conterranei e capace di attraversare alla grande, direi, più di 50 anni di storia. Insomma, direi una di quelle chicche che sicuramente andranno a impreziosire i contenuti di questo canale. Di che parliamo? Dopo la sigla lo scopriamo assieme. Lei è Josipa Lisac, classe 1950, nata a Zagabria, in Croazia, o meglio, a quell'epoca chiamata Repubblica Federale Popolare di Jugoslavia. All'età di 10 anni entra a far parte del coro di Voci Bianche della radio-televisione di Zagabria, dove interpreta musiche classiche e sacre. Nel 1962 il coro partecipa a un concorso in Francia, dove vincono il primo premio, ottenendo un grande successo, e vengono considerati il miglior coro di voci bianche al mondo. Sebbene da bambina ascoltasse prevalentemente musica classica, 5 anni dopo il successo avuto in Francia con il coro, Josipa si concentrò sulla musica pop rock, entrando in un gruppo dal nome O'Hara. Gli O'Hara era un gruppo nato a Zagabria che ha lavorato dal 1965 al 1967. La band era la classica formazione a 5 elementi, batteria, basso, chitarra, solista, tastiere e voce, ma fino al 1967 la cantante era Marcela Munger e iniziarono le loro esibizioni pubbliche in un piccolo locale, una discoteca, nel loro quartiere facendo cover. Ma nel 1967 il batterista e la cantante lasciarono il gruppo e qui entrò un nuovo batterista e la nostra Josipa Lisac. E proprio da questo momento comincia il periodo magico degli O'Hara. Gli O'Hara si esibiscono in spettacoli vincendo regolarmente i primi premi della giuria degli esperti. Sono ospiti a Belgrado dove realizzano i loro primissimi videoclip e le loro primissime registrazioni. E con l'arrivo di Josipa Lisac cambiarono anche il loro repertorio facendo cover dei Bee Gees, Aretha Franklin e Percy Sledge fra gli altri. Right.
però solo un anno dopo il gruppo degli O'Hara si sciolse e Josipa entrò in un nuovo gruppo chiamato Zlatni Accordi. Questo gruppo, oltre alle cover, aveva anche delle canzoni scritte da loro. Sad u srcu tvom, koga sada voliš, voljeti, voljeti svom. Fin da subito Josipa si distinse per il colore della sua voce, il suo modo particolare di cantare, e quindi fu annunciato l'arrivo di una nuova rock star jugoslava. Nel 1968 Josipa partecipò al famoso festival di Opatija, da cui tornò con numerosi premi, anche se si piazzò solamente al sesto posto. Abbiamo già avuto modo di parlare di questo festival di Opatija. Ne abbiamo parlato in un video che trattava appunto dell'influenza che ha avuto la musica italiana nella ex Jugoslavia. Vi lascio qui la scheda per poter visionare il video stesso. Ima negdje jedan grad, svjetlosti pun. Ima negdje jedan dom, radosti pun. Jedan čovjek živi tu, neka tajna mu je ime. Jedno dijete živi tu, taj se čovjek igra s njim. Finita l'esperienza del festival nel 1968, con il gruppo Zlatni Accordi incidono il loro ultimo album e sentiamo adesso un paio di loro brani. Successivamente la casa discografica Jugoton incide due brani di Josipa Lisac, preannunciando così la sua carriera da solista indipendente. Za sve sam kriva ja, to kažeš ti. I zatim odlaziš, ali vrijeme briše sve i dođe dan kad sve zaboravi. Tako providno izmisliš poneku stvar, smiješnu stvar.
to znáš, oklaňaš mi za tým cvieta. Come abbiamo potuto notare, le sono bastati veramente pochissimi anni per diventare famosa nella sua terra, partecipando a festival, trasmissioni televisive e altro ancora. Ci ascoltiamo quindi ora una carrellata di suoi brani che vanno dal 1969 al 1971, accompagnati da didascalie esplicative. Osjećam ti skolbu ko poslije rudnog sna, sretna sam što pust je i vraćan ovaj kraj, da ne vidim ti oči i njihov prazan sjaj. Na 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 na. Gdje mi tuga flete svud srebro poposi, kapetane moj. Znam, tebi je more prva ljubav bila. Više uzme no što daje, ali ipak kratko traje život moj, život. Nekakav put koji će povest me k tebi, htjela bih čuti opet tvoj smijeh za te. Zasrušen svijet, da li ostavljaš kada odlaziš
Ja ne znam sad još što. Čudna je ljubavi, zar bol, zar sam. Noćas si ušao u mrežu moje. Gdje si ti, ni s kim živiš sad, voliš li svoj novi dom, pa ipak znam u srcu svom, ti nisi sretan s njom. E dopo questa lunga carrellata di suoi successi arriviamo al 1971, anno molto importante perché incontra quello che diventerà poi il suo grande amore, il suo unico grande amore, Carla Metikos, il nome, che già era un famoso musicista croato e che aveva avuto anche un grande successo in Francia. Carla Metikos diventerà l'autore di tutte le canzoni di Josipa e assieme pubblicheranno ben 13 album. Nel 1972 partecipa al Festival di Zagabria. Još je jedno prazno veče s tobom dragi iza nas, naše večere uz svijeće uvijek su u krivi čas. Opet ostala sam. E nello stesso anno registra una cover di Harry Nilsson, cover del brano Without You. Uvijek pamtim ono veče i svršetak svoje sreće kad si odlazio sam u kišnu noć. U oku tvom si krio jedne suze trak, ja to znam. Nel 1973 pubblica il suo primo album, che viene considerato uno dei migliori album rock della storia della Croazia. Può essere considerato come un concept album, o meglio, un album tematico. Il titolo, tradotto dal croato, significa Il diario dell'amore ed è davvero un diario,
con una storia d'amore di una donna e tutte le sue riflessioni introspettive e intime. Un insieme di canzoni collegate fra loro, variando da ballate acustiche a furiosi ritmi jazz rock. Non c'è nessuna canzone debole nell'album. Tutte le canzoni sono piene di emozioni, che è l'aspetto più importante nella carriera artistica di Josipa. La band di supporto di Josipa erano i Time, che erano al culmine della loro popolarità. Era un gruppo prog, di rock progressivo, del quale abbiamo già parlato in questo video, vi lascio qui la scheda, che tratta appunto del rock progressivo jugoslavo, nello specifico rock progressivo croato. Un disco questo di Josipa veramente completo, con variazioni di ritmiche e strumentazioni tipiche del rock progressivo. Questo album segna per Josipa una specie di pietra angolare della sua carriera. La sua voce forte, la musica che passa da momenti melodici ad altri invece molto più rock, e la sua figura, che comincia a presentarsi con abiti quantomeno singolari. Ma è la tematica dell'album, sulla resistenza e l'amore di una donna verso un uomo debole, fragile e instabile, fa sì che Josipa incominci a essere presa come punto di riferimento soprattutto per il pubblico femminile, come una sorta di coscienza protogenere, andando quindi ben oltre la semplice, tra virgolette, musica. Sveta tu stvarno, on je tajna ta. Od kad se desilo čudo, živje želim srcem smi. Mijenja me to osjećanje ludo, srela sam se s njim. Come già detto, da questo momento Josipa si presenterà sempre con abiti eccentrici, diventando la regina dei tabloid e creando ogni volta attesa e stupore per l'acconciatura con la quale lei si presenta. Nel 1974, con l'ensemble Ratomir Petrovic, ha cantato due brani Sevda. La Sevda è la musica risalente al periodo ottomano ed è una canzone cantata soprattutto nelle città. È molto lenta e malinconica, con armoniche ricche, e musicalmente potrebbe ricordare il fado portoghese, e come il fado è intriso di malinconia e nostalgia. È una combinazione di elementi orientali, europei e sefarditi. Nella Sevda il testo è molto importante, spesso canzoni d'amore, e nello stesso modo ricordano un'epoca, parlando di abitudini e modi di vivere. Lo strumento principale è il sax, chiamato anche chitarra saracena,
E ascoltiamo ora un brano Sevda, interpretato da Josipa, chiaramente, e sentite che profondità e quanto è bello. Thank you.